Verde a nord-est oggi si trova a Parè di Conegliano in provincia di Treviso, dove è stato inaugurato un bacino di laminazione che insiste su un vigneto e protegge una parte della zona abitata dalle piene del torrente Valbona. Ne abbiamo parlato con l'assessore alla protezione civile Giampaolo Bottaccin. Assessore Bottaccini, siamo a Conegliano, inaugurata un'opera da 700.000 euro, un anno di lavori per tutelare una zona abitata partendo da un torrente che a sua volta, pur essendo piccolo, può far danni. Assolutamente sì, perché i torrenti hanno la capacità di passare da portate molto basse a portate molto alte in tempi rapidissimi e a volte anche di esondare. Ecco che in questo caso è stato fatto un bacino di laminazione che ha lo scopo di trattenere quell'acqua che il torrente non riesce a esitare quando il livello arriva quasi al colmo degli argini, e quindi viene allagata in maniera controllata l'area dietro di me per alcune ore. Poi, quando è passata la piena del torrente, poi si svuota quest'area e tutto ritorna alla normalità. L'obiettivo qual è? L'obiettivo è quello di utilizzare delle aree che non sono residenziali o industriali per accumulare quell'acqua che i fiumi e i torrenti non riescono a esitare quando la portata diventa troppo alta. Quindi si allaga temporaneamente un'area a destinazione agricola o di altro tipo, ma senza beni immobili ed immobili, quindi senza creare danni e soprattutto senza creare rischio per l'incolumità pubblica, e dopo alcune ore viene svuotato. Ecco, questi sono i bacini di laminazione. Come si vede, vengono realizzati con arginatura in terra battuta. Quello sopra il quale noi ci troviamo è un argine in terra battuta, nessun impatto dal punto di vista visivo in materia ambientale, quindi niente colate di cemento o cose di questo tipo, e ne abbiamo in progettazione parecchie decine. Alcuni sono già stati realizzati. Il primo che abbiamo realizzato in provincia di Vicenza è a Caldogno. L'abbiamo già utilizzato per gli eventi del 2018 quando ci fu Vaia, nel 2019 quando ci fu l'Acqua Granda, nel 2020 quando ci furono altre precipitazioni rilevanti in dicembre, e hanno quindi dimostrato la loro efficacia, perché non abbiamo avuto problemi di esondazioni, laddove invece nel 2010 ricordiamo tutti che Mezzo Veneto si allagò con precipitazioni piovose minori rispetto agli eventi che ho citato e ricordato. Quindi hanno già dimostrato la loro efficacia, non c'è dubbio sul fatto che funzionino. Io mi auguro che si possa procedere speditamente anche con gli altri bacini di laminazione che abbiamo in programma e che vogliamo realizzare, con lo scopo di mettere in sicurezza il Veneto. Oltre a questo interveniamo consolidando gli argini, quindi innalzandoli laddove possibile, diaframmandoli, quindi infilandoci dentro, per usare termini comprensibili, un setto, un diaframma appunto verticale che eviti che l'argine possa essere eroso, oppure anche semplicemente pensiamo al problema delle nutrie o di altri animali: quando trovano poi il setto di cemento lì si fermano e quindi non c'è il problema del crollo dell'argine. E poi interventi di altro tipo a livello pedemontano e montano che riguardano le frane. Noi abbiamo in Veneto quasi 10.000 frane censite, alcune sono molto rilevanti. Abbiamo la frana più grande dell'arco alpino, che è la frana del Tessina in Alpago, ma poi abbiamo dei fenomeni franosi più piccoli ma che possono impattare su centri abitati, quindi sono tutti monitorati, stiamo intervenendo, abbiamo fatto già degli interventi, ne abbiamo in programma di altri. Insomma, abbiamo un piano di 3,5 miliardi di opere per mettere in sicurezza il Veneto, e ne abbiamo già implementato questo piano per oltre 1 miliardo di euro. È chiaro che abbiamo fatto molto, ma rimane ancora molto da fare. È importante, come in questo caso di Conegliano, la collaborazione tra enti, regione, genio civile, le imprese, i privati che cedono qualcosa del proprio per un bene comune. Sì, assolutamente sì. Allora in questo caso il comune, ma anche l'impresa e i progettisti e anche i cittadini qua attorno, c'è stata una perfetta sinergia con i nostri uffici del genio civile, e questo è positivo, perché a volte, quando si vogliono realizzare queste opere che sono finalizzate all'incrementare la sicurezza e l'incolumità pubblica, cioè vite umane, a volte ci troviamo di fronte a degli ostacoli.
Vorrei ricordare che comunque per il disagio dell'allagamento che può accadere ogni 10, 15 o anche 50 anni, e magari per 50 anni non si allaga mai, che è quello che speriamo, c'è una servitù di allagamento che viene pagata, cioè il disagio per il settore agricolo in questo caso viene riconosciuto in termini economici. Ovviamente è un danno minore rispetto all'allagamento di tutto il paese, questo è evidente. E qui c'è stata la collaborazione dei cittadini, forse anche perché in questo caso i cittadini beneficiano direttamente dell'opera e quindi fare l'arginatura e in quest'area, magari in area anche privata, non ci sono stati ostacoli perché i cittadini sanno che serve direttamente a loro.